O troppo alta o troppo bassa, le dici magra, si sente grassa. Sono tutte bionde, lei è corvina, vanno le brune, diventa albina. Troppo educata, piacciono volgari, troppo scosciata per le comari. Sei troppo colta e preparata, intelligente e qualificata. Il maschio è fragile, non lo umiliare. Se sei più brava, non lo ostentare. Se sei solo bella, ma non sai far niente, guarda che oggi l'uomo è esigente. L'aspetto fisico più non gli basta, cita alberoni e butta la pasta. Troppi labbroni non vanno più, troppo quel seno, buttalo giù. Sbianca la pelle, che sia di luna. Se non ti abbronzi, non sei nessuna. L'estate prossima, con il cotone, tornano di moda i fianchi a pallone. Ma per l'inverno, la moda detta, ci vogliono forme da scolaretta. Piedi piccini, occhi cangianti, seni minuscoli, anzi giganti. Alice assaggia, pilucca, tracanna. Prima è due metri, poi una spanna. Alice pensa, poi si arrabatta. Niente da fare, è sempre inadatta. Alice morde, rosicchia, divora. Ma non si arrende, ci prova ancora. Alice piange, trangugia, digiuna. È tutte noi, è se stessa, è nessuna.